ciao champions attaccate per cazzo io godo come un riccio godo come un riccio godo come dici attaccate proprio al cazzo giusto o così ma che volevate fare volate andare in champions da decimi da ventesimi ciao andate a casa va ci vediamo il prossimo anno in Europa League e io godo godo perennemente godo e mo i soldi li vedete per cartolina Jonathan David chi vuote via ti apri un turam piate nella lira belli ciao e io godo continuo a godo godo mi fate godo tutti i giorni mo io godo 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 sentete il mio godimento godo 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 Grazie a tutti.